Dalla Divina Commedia di Dante Alighieri vi reciterò il primo canto dell'Inferno. Era la primavera del 300, quando Dante si smarrì e perse la divisa. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la dritta via vi era smarrita. Ah, e quanto a dir qual era e cosa dura, e sta selva, selvaggia e aspra e forte, che nel pensier rinnovo la paura, tanta mare, poco e più morte. Ma per trattar del ben che io vi trovai, dirò delle altre cose chi vo scorte. Io non so ben ridir come vi entrai, tant'era pien di sonna a quel punto, che la vera civia abbandonai. Ma poi chi fu il piede un colle giunto, là dove terminava quella valle che m'aveva di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta che m'aveva dritto al tuli per ogni calle. Allora fu la paura un poco queta che nel cuore dell'orgum m'era durata la notte che io passai con tanta pietà. E come que che con lei in affannata, uscito fuor del pergolo alla riva, si volse all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio che ancor fuggiva si volse retro a rovinarlo passo, che non lasciò già mai persona viva. Poi che posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la pioggia di sé, sicché il piè fermo sempre era più basso. Ed ecco quasi a cominciar deletta una lonza leggera e presta molto che di pelo immacolato era coperta, e non mi spartiva dinanzi al volto, anzi pediva tanto il mio cammino che fui per ritornar più volte volto. Tempera dal principio del mattino e i sol montavano su con quelle stelle che eran colui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle, sicché bene sperarmi a ragione di quella fiera la gaetta pelle. L'ora del tempo e la dolce stagione, ma non si che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Questi parà che contro a me venisse con la testa alta e con rabbiosa fame, sì, che parà che l'aereo mi fosse tanto di gravezza, con la paura cuscina di sua vista, ch'io perdei la speranza dell'altezza. E come que che volentieri acquista, e giunge tempo che perderlo face, in tutti i suoi pensieri piange e s'attrista. Tal mi fece la bestia senza pace, che vedendomi incontro a poco mi ripignava là dove soltace. Mentre ch'io rovinava in basso luogo, dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio pare a fioco. Mentre vidi costui nel gran diserto, miserere di me, gridai a lui, qual che tu sia od'ombra o d'un certo. Risposi, non amo, omo già fui, e li parenti miei furono Lombardi, Mantonana per patria ambedui. Nacqui su Blulio, ancor che fosse tardi, e visse Roma sotto il buon Augusto, nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui, e cantai di quel giusto figliolo d'Anchise, che venne di Troia, poi che superbo lion fu combusto. Ma tu, perché ritorni a tanta noia? Perché non sali di letoso monte, che principi e cagion di tutta gioia? Oh, se tu quel Virgilio e quella fonte che espande di parlarsi largo fiume, risposi io con vergognosa fronte. O degli altri poeti, onore e lume, vagliami lungo studio e grande amore che m'ha fatto cercare lo tuo volume. Tu sei lo mio maestro e mio autore,
Tu sei solo colui da cui tolsi lo bello stilo che mi ha fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi volsi, aiutami da lei, famo saggio, che là mi fa tremare le vene polsi. A te conviene tenere altro viaggio, risposi poi che lacrimarmi vide, se vuoi campar de sto loco selvaggio, che questa bestia per la qual tu gride, non lascio altri passare per la sua via, ma tanto lo impedisce che lo uccide. E a natura si malvagheria, che mano empie la bravosa voglia, e dove il pasto ha più fame che pria. Morti sono gli animali a cui si ammoglia, e più saranno ancora finché il bel troverà che la farà morire con doglia. Questi non ci berà terra né vento, ma sapienza, amore e virtute, e sua nazione sarà tra feltro e fettro. Di quella umile Italia fia salute, finché l'avrà in esso nell'inferno, la onda invidia prima di partirla. Ond'io, per lo tu me, penso e discermo, che tu mi segui e io sarò tua guida, che trarrotti di qui per loco eterno. Oh, udirai le disperate strida, vederai gli antichi spiriti dolenti, che alla seconda morte ciascun grida, e vederai coloro che son contenti nel fuoco, perché sperano di venire qual che sia alle beate genti, alle quali poi, se tu vorrai salire, anima fia, ciò più mi degna, con lei ti lascerò nel mio partire. Che quell'imperador che la sua regne, che io fu ribellante alla sua legge, non vuol che in sua città per me si vegna. In tutte parti impere, qui vi regge, qui vi la città e l'alto seggio, o felice colui cui vi legge. Ehi a lui, poeta, io ti richeggio, per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò che fugga questo male peggio. Che tu mi meni là dov'or dicesti, sicch'io veggio la porta di San Pietro, e color cui tu fai con tanto me. Allor si mosse, e io li venni dietro.